al cartello sinistra 3 meno tieni 20 tornante destro 2 larghe gira 20 tornante destro 2 larghe gira 30 destra 3 mentre scusa 3 più tieni 20 sinistra 4 meno tieni e all'albero destra 3 più tieni al cartello sinistra 3 meno tieni e accenno di destra 50 al cartello anticipo sinistra 5 tieni 80 al palo destra pieno 30 chiude 5 molto rotta 30 chiude 5 molto rotta in sinistra 4 tieni mossa 4 tieni mossa 30 sinistra 3 meno chiude 3 meno chiude e tieni 3 meno tieni molto destra 3 più esce ghiaia 3 più esce ghiaia mettici sta terza 80 rotti stai a sinistra sinistra 5 doppia 200 5 doppia 200 agli alberi ritarda accenno di destra attenzione al muro chiede 3 pieno e gira alberi ritarda accenno di destra al muro chiude 3 pieno e gira mura chiude 3 pieno e gira 3 pieno 3 pieno 70 agli alberi destra 2 più secca ripeto alberi destra 2 più secca 2 più secca 20 al cartello sinistra 3 pieno 50 e destra 4 più tieni al cartello anticipo addosso di sinistra pieno 4 più tieni anticipo a sinistra addosso di sinistra pieno al cassone sinistra 2 meno secca tieni 2 meno secca tieni 2 meno secca tieni e destra pieno 30 al palo sinistra 3 pieno a corte tieni 50 al cartello addosso di destra 4 100 addosso di destra 4 100 agli alberi destra 3 tieni 3 tieni 70 al cartello destra 3 meno tieni indosso di sinistra 5 pieno 3 meno tieni indosso di sinistra 5 questa 5 pieno 20 albiri sinistra 2 più secco 2 più secco apre 5 lungo apre 5 lungo 20 destra 4 meno meno lungo tieni 4 meno meno lungo tieni 30 destra 4 tieni 50 al vuoto sinistra 3 meno meno 30 vuoto sinistra 3 meno meno 30 al cartello sinistra 3 tieni subito destra 3 tondo tieni 3 tondo tieni in incrocio di sinistra 3 più gire tieni e sul dosso apre 5 50 sul dosso apre 5 50 dosso di sinistra pieno meno pieno e al cartello sinistra 4 tieni se pieno e pieno 4 tieni accenno di destra frena 50 al cartello notaglia destra 3 più tondo tieni notaglia 3 più tondo tieni e sinistra pieno 50 alla strada notaglia destra 4 meno meno tieni 4 meno meno tieni 70 70 destra pieno tieni pieno tieni 70 albiri sinistra 2 torne tieni biri 2 2 torne tieni 50 al rail destra 3 meno tondo tieni 3 meno tondo tieni subito sinistra pieno subito sinistra pieno subito sinistra pieno pieno accenno di destra la rete sinistra al cartello chiude 3 taglie tieni chiude 3 taglie tieni 200 rotto 200 rotto al cartello accenno di destra tieni cartello accenno di destra tieni 50 albiri destra 2 torna notaglia destra 2 torna notaglia biri 2 torna notaglia e sinistra 3 meno tieni 3 meno tieni 50 destra 4 meno tieni 50 frena ai cartelli incrocio di sinistra 2 chiude sporco 2 chiude sporco e destra 4 gira chiude tieni 50 molta attenzione sul dorso chicane entri a destra chicane entri a destra 20 alla casa sinistra 2 meno gire tieni 2 meno gire tieni e destra 3 tieni 50 al paletto destra 2 più in sinistra 3 più al cassonetto apre 4 gire tieni sinistra 3 più al cassonetto apre 4 gire tieni 150 tieni agli alberi pela di dosso di destra 5 attento che salta dosso di destra 5 attento che salta 70 attenzione frena destra 4 tieni 20 al lampione sinistra 3 tieni scusa ritardo 50 chicane entri a sinistra chicane entri a sinistra subito destra 3 meno tondo 3 meno tondo e tieni lungo subito accenno di sinistra 70 destra 3 meno gire tieni subito tornante sinistro ripeto 3 meno gire tieni subito tornante sinistro sinistro 30 ritarda tornante destro meno che stringe tornante destro meno che stringe 50 albiri tornante sinistro ritarda e chiude 50 al cartello sinistra pieno tieni 20 attenzione all'albero bianco chiude 3 meno tieni albero bianco 3 meno tieni subito tornante destro 2 meno che gira 2 meno che gira 2 meno che gira e albiri tornante sinistro che chiude tornante sinistro che chiude 60 alla casa destra 2 chiude lungo casa destra 2 chiude lungo 30 tornante sinistro che gira e chiude tornante sinistro gira e chiude 30 accenno di sinistra 30 destra 2 meno stop destra 2 meno stop